SON! PRA- Giuro che ti denuncio l'alleatorietà Per favore fallo, ti prego ne ho bisogno Dato si è messo il tubo per far vedere che è fico ed è diamante Di qualche stagione fa Io qualche stagione ho presi il planto Il platano Il platano picchiatore in faccia Oh Marco Mi piace questa macchina Alice sono responato appena in tempo per vedere te che facevi autocall di una cattiveria in mare Beh punti Marco Intanto tu sfotti tanto Alice ma Alice ha più punti di noi Ha il triplo dei tuoi punti e io ne ho 0 Oddio ma gira tantissimo questo però Ehi Teacher Oh no ragazzi c'ho un comodò Un comodò, un comodino Un comodò Ho visto un comodò Barba Oh no Ma che scarso Knights Che scarso Che poi non è Knights, è KG Tick15 Knights L'ho letto Knights Dio Ma che cazzo hai letto Knights Daddo senti perché non ti fai cazzi tuoi? Be punti Marco Ah contesa Il conte contento, conte è la sicura La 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 Dai per favore non voglio mai più sentirti cantare cose Be punti Anna Eskill Dato volevo spingerti sulla palla Tanto lì non segna Ma questi che non hanno le mani ragazzi L'ho segnato io per loro infatti Per pietà Ah vedi Alice sapeva Sapeva Le vere di Alice È mia Io non so bene le cose In generale We never Carcola We're super Cracco Masterchef Never crack o masterchef Ma da un momento all'altro Sì no da un momento Prima era dorme tipo monitor No è presente monitor Sì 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 Si cambia da un momento a quell'altro Sì sì quello che fa Si va la genshe Vai bimbi Si tromba Guarda Uh Alice Non so Ma perché della stronza scusa ma cosa Che ha fatto questo Ma questi qui sono veramente dei coglioni Però ce l'hanno parata quella di prima Ehi guarda c'è un aereo che vola No Ma Alice No Ma no ragazzi che imbarazzo però non c'ho davvero punti Ma cosa fanno ma cosa fanno ma io non capisco cosa fanno Io vado Senti non prendeteli in giro io non saprei fare metà di quelle robe di Alice stai facendo molto di quelle cose Alice guarda i punti chi hai e guarda i punti che ho io Per piacere Marco Che c'è Cioè io ragazzi ho 36 punti Ma che cazzo vuol dire Ti ricordi la trova la partita di quando Sì sì Vai Alice No Ma cosa fanno questi qua io ora li picchio Alice ho 36 punti Credo che qualsiasi cosa sia colpa mia in questa partita Ecco Però quando io ho pochi punti eh Ma le partite si vincono in tre Non sei Cioè non ti credi neanche una capra Sì ma tu non l'hai 1200 ore Alice io c'ho 1200 ore grazie Dato che me l'hai ricordato Anche io ci sto pareggiando con questi qua Non ti credere Boom Dato per fuori perché mi spingi Era Alice quella No non era Alice Chi ha fatto cosa Rick Benvenuto Rick benvenuto Rick Benvenuto Rick 13242 Credo sia parte il numero di telefono Alice Mi puoi lasciare parlare una cazzo di volta nella mia vita per favore Alice puoi smettere di trattarmi male Io santo Io ci ho provato Alice puoi dire una frase compiuta per favore Una frase compiuta Ehi guarda quello che ha detto al posto Dovevo interrompere Alice Si è riuscita ai riflessi veramente imparassati Se io non ho capito Io sono l'80 anni Cosa fa Ecco c'è I loro rossi sono sempre lì Non posso fare niente Io Beh ho smicchiato il coso Marco il live non si è visto vero? Si è visto si è visto Io l'ho visto benissimo Marco per favore il live non si è visto vero? No no Dado non si è visto AIA Oh no spacchetta Par No no Non possiamo perdere questi qua però Allora Mi dovete decidere Perché io ogni volta che c'è un neve su una palla Ci siete già voi Ma perché toccherebbe fare una cosa molto semplice Che vuol dire che Che cade sotto il nome di chiamarsela Oh io sto ferma Marco mi hai subito superato con i Vai Alice Con i punti eh Quindi stai zitto Dado non partire se sono io il secondo Alice Ma guarda che Dado ogni singola palla In cui ci sono ci deve stare anche loro Rompere i coglioni Marco ti hai dato la spinta Ma non rompere i coglioni Ragazzi è quello che io ho detto di tutti e due Un'ora fa Cosa? Non ci vuole giocare per questo Che siete in ogni singola palla Sì ma sbagliamo Non è una cosa buona E lì ti lascio per sempre Vedi Pronto a piangere Madonna Che paura Che poi mi sono Che poi mi sa che lei non lo sentono forte quanto lo sentiamo noi Perché ogni volta che ci sta qualche rumore fortissimo Allora lo sentono normale No infatti Marco non hai capito Scusate Un cazzo C'è mai una volta? Eh sì sì Oh no Beh Direi che Mi hai proprio messo La palla nel culo Adoro ti piace farlo così? Non so che ho Ah vedi night Perché non state scrivendo? Tipo Rick Benvenuto Rick 1 2 3 4 5 6 No 4 2 C'è un tigrotto Con quale rima? Scrivici qualcosa che sia diverso dal Posso giocare con voi? 1 2 Anastrofe No spostati night Vedi che si chiama night Dado Pazzo Eh Marco non me l'hai chiamato T'ho visto l'ultimo Ma dove ti avevi fatto Arice? Lo so grazie Saluti quando osservarvi insieme Ah vedi Cos'hai detto? Che ci osserva in silenzio Più o meno come faceva Luca Come fa un piccione Come faceva Luca a Mirabilan A Mirabilan Diano! Perché siamo tutti lì ragazzi? Vado io Continuo Continuo io Gli ho visto uno volare sopra di me Che cazzo vuol dire? Cercavo il pinche scusami Io ho visto l'Ice volare fortissimo Incazzata nera E ho proprio l'incazzatissima Marco io ho sbagliato Marco Però anche questo no Non importa Ok allora io vado sulla palla Toccata Oddio sto per dire la mia squadra di calcio No Marco SS Lazio Esatto Greeningen Oh ma smettila Smettila Basta Marco Marco Oggi Alice si è arrabbiata perché ho sbagliato l'accento di un altro vino veneto Mi hai veramente rotto il cazzo E quanto? Chianti esattamente Fumoso vinico veneto Chianti Montepulciano Montepulciano Io da piccolo ci andavo alle terme a Montepulciano Vabbè da piccolo andavo alle terme Poi dice di essere povero Vaffanculo Alice Me ne pagavano i miei nonni Eh sì Sono povero Cosa cazzo vuoi? Rega mi brudo l'occhio Marco Questa è mia E ora la continuo e ho finito il turbo Mia Boom Tocca tocca qui tocca tocca là Eh però No il triangolo non si ha Il triangolo no Uh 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 Ok Non l'avevo considerato Vai Alice Non ci credo Ah già non ti devo dire vai Alice Ma infatti devi stare zitto ogni volta Non lo so Devo stare sempre zitto per Alice Non posso aprire bocca Eh infatti Vabbè basta Adesso giocherò sempre zitto No sto zitto Marco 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 Scusa Alice Marco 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 Secondo me si è mutato per questo No no sento il suo pat Sento il suo pat Sento il suo pat Non c'è stato Non c'è stato capito più un cazzo raga Devo zero di turbo Oggi sono di fretta ma devo passare per forza per dire una cosa importante Cerchio culo Eh ma Cesar Cesar Cerchio non parla più Perché Io ho deciso che non parla più Ovviamente lui obbedisce Ma io ho deciso di farmi il pupone Non me lo sto facendo mica Ti spiace Dado Ti chiami per caso Alice Rossi Bravissimo Marco Ora te lo rubo No no te lo rubo Sì mi rubavi le botte che ti davo guarda Mi sono tolta l'ultima D'altro volevo tregarmi Ma non ce l'ho turbo Cesar l'hai visto il best of Della 12 ore Della 12 ore E soprattutto anche il best of di settembre L'hai visto? Esatto Se dici no fai schifo Esatto Esatto Per favore Vai a Sono platino 2 E Alice sono bronzo Alice sei ora 3 No Cosa? Alice sei così platino Cosa? Che divisione sei Alice? Oro 3 Divisione? Non c'è scritto divisione Sotto? No giocatori giocati 10-10 incontro Ah sei buggato Sei buggato Si io dico di sì Bravissimo Giuseppe Lamarca Avrai una cartolina autografata Non faccia essere oro Grazie a voi Perché giochi con noi che siamo alti Mi tirovi gente alta contro E quindi sei oro Esatto Ma devo vedere di cose troppe cose Alcune può vendere un po' Eeeh Eeeh Sono dieci minuti Allora Trovare Mamma mia Soltanto che non te ne frega un cazzo Voglio dire Soltanto che non te ne frega un cazzo Questo discorso Almeno abbi La creanza Di ammettere La creanza Cos'è la creanza? Che buona è la creanza? La buona creanza? Cos'è la creanza? Come che cos'è la creanza? È la pappetta No La buona creanza Ragazzi Però questo gufo mi mette a disagio Adesso io rimetterò il mio Personalissimo Avocado Avocado L'avocado del diavolo Marco annuda E ricerca Perché? Ok fatto vai Perché non sto trovando nulli Ma vai appena cominciata la ricerca Non rompere Alice signor Perché il rame L'hai rubato tutto a cercello Ah giusto Fate così Sotto a poco Alice io non permetto più queste Offese Alice Da me quello che facciamo al massimo È buttare la spazzatura per serata Ah che appena Maremma Te Alice non hai visto davanti a casa di Marco Tu Alice non hai visto Ogni tanto mi manda Delle foto a casa Tu hai visto Irma C'era un puzzo Di morto No quello Quello ero io Cane De Frenchy Super French Bros Ragazzi mi fa malissimo Ragazzi dovesse marci nel piatto Che fa vedere che il pranzo è stato abbondante Esatto Vedi Cos'è? Cioè quando si dice una cosa Che è una buona creanza Si fa Per dire che è di buon uso Di buona Tipo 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 Buon Buon senso Guarda che ce l'ha anche Alice Quelle foto Però ce l'ha anche Alice Quella foto È andato Non ti avevo visto Quale foto? Della mia cagata in treno Ah sì Ah perché insistito lei Per averla tra l'altro Conta che a me mi era mandata Dopo che avevo vomitato Qualche minuto Alla stazione A Torino Vero? Cazzo me l'ho scordata Cosa? Vabbè Cosa? Ho fatto un bellissimo tiro volando In porta Non ti avevo visto io Pensavo fosse Marco Grazie È un pezzo di merda Alice non vuole essere Marco A quanto pare Che vi devo dire? Ma nessuno vuole essere Me d'altro nevo Come biasimarla? Ma perché non riesco a prendere i turbo? Che cazzo vuol dire? No Ci stanno i turbo Io non riesco a prenderlo Perché a 99 Mi considero come se fosse 100 Mi dà fastidio Ok Mi dà turbo massimo a 90 Ma non è che hanno modificato E poi fare il 100 solamente Con i turbo grandi? No mi sei buggato Niente Semplicemente mi sei buggato Mi sei buggato Se Marco Cesar Cremonini Cosa? Eh? Giuseppe Lamarca Sì Scrivi che cosa Hey We never Lo so per cantare anche io Cos'è che ieri Sare iniziato a cantare Siamo Soaring Sì See the soaring eagle fly See the warrior fight and die Una cosa No lui L'avevo presa io la palla Scusami No Quella in porta no E adesso in un certo tempo no Oh che culo Sì Mazza che Che gol di merda C'è poi da pararla Sì sì Lui stava dormendo Parese No perché a partito da fermo Ha voluto far manovra Spero che a quel punto ci vai di retro Ciao Cesare 96 Ho appena detto che si chiami Cesar Italica e non Cesar Italia Va bene Non l'ho scoperto ora Bella Alice vado io Io Bella Dado Sbagliato Sbagliato Orco Ah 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 Uh Sì No Tanto c'ha Alice Bellissima Io ho sbagliato Però dato a segnare Che assist Grazie E' Maremma Maremma Scusa Non posso dire altro Alice Ah e da cosa prende il nome? Dalla Caesar sale Marcino Ricensando al Marcino NARTI Colpa mia Anche mia È venuta voglia di riguardarmi Natale a Tokyo Non so, prende il nome da Giulio Cesare, sono indignato Ah, non prende il nome da Giulio Cesare Sì, sì, è scatto Oh no, Marco Sono io Sono io Sono Alice, sono abituato a 2v2, non rompere Ma di che Alice non vuole essere me DATO Marco, ti è piaciuto? Mi è scartato benissimo Allora, smetti di andare sulle mie palle Che rottura di cazzo Marco, volevo spingerti per anticiparti Ma non mi spegnere che mi cambi il tempo Spegnere il tempo Spingere, ho detto ARTI Oh fuck, scusate Home, come stai? Fuck Cioè, se ricordi? Non capisco, giocate proprio Vabbè Alice, sei euro o tre Ma cosa vuol dire? Che sei brava Sei euro o tre No Non vuol dire niente Alice, conta tutto il rank Sei bello di euro o tre Io non ho fatto un cazzo In tutto ciò Eppure sei euro o tre Ti voglio rivedere l'assist di prima Vabbè, soltanto quello Perché poi Non riesco a capire come giocate voi due E te Anch'io riesco a capire come gioco Perché giochiamo a caso Perché non ruotiamo Perché non abbiamo minimo di tattica Per questo Cioè Io in realtà la rotazione ce l'avrei Però qualcuno qua non la vuole usare Marco Eh, non dire Marco Perché da quando ti ho conosciuto Che ho fatto Io i DATO Tu come stai messa a rotazioni? È una uglia Ma perché te l'hai parata? Scusi Perché lo farà Eh, ma no, ma Erano in giro lì L'ho presa Allora, no, vabbè Vabbè Ma io sto ferma E ce n'ate voi sulle palle Ma perché Alice? Ma scusa Ce l'ho io Cosa? Alice quando impari Se stai ferma Scusami Eh, che cazzo ne so Però su ogni palla Ci siete già tutti e due voi Quindi sto ferma E perché ogni volta ci poi Ci fanno gol Ma io sto ferma Ma perché? Ma scusa Ma che cosa vuol dire? Che ogni volta sulle palle No, ho capito Bello Non so come cazzo ho fatto Ci sinceriamo tutti Perché siamo subiti E non ce la chiamiamo Semplicemente Vabbè, eh Allora piuttosto che ci facciano gol Sto fermo Ma vai Ma che vuol dire Che se per me è anche peggio Perché uno pensa sempre Che ci sia qualcun altro Che invece non ci sta A quel punto Esatto Date in mezzo Boom All'ultimo Pilpiripacchio Pam Pilpiripacchio Ora Vi mostro come si fa Un kickoff vincente Questo è un bel kickoff Cazzo c'era anche Alice Alice non me l'ha chiamata No, non lo sapevo Ma neanche tu l'hai chiamata Alice Ma secondo me lo fa Sempre quello più avanti? Sì Sì, però Dato se ne frega Mi fa incazzare anche a me Sta cosa Capito ragazzi Ho segnato Chiamatela Io Va bene così Marco Wow Io Per ne aver sbagliato Avrei capito tempo di dire Per ne aver sbagliato Mentre la palla stava entrando È stato incredibile È perché sapevo Come sarebbe andato Perché ero partito malissimo Non ho sbagliato Non sei stupido Non sei stupido Signore Dio Perdona me Io Ho Uno zio Uno zio che ha Il Pene Marco tu hai mai giocato con il Wii U? Sì No, Wii U no Sì, sì, sì Ci ho giocato Ce l'avevo mio amico Amico Non ho detto male la parola amico Amico io Amico io Cazzo Questa scende No Io Madoli Non lo so Me ne vado Giocate voi Che vi devo dire Marco come è stato Che te insegna Gianpaolo Non lo so Sì che arrivano Giocano da soli Sto qua Non faccio un cazzo Poi si fanno i complimenti Io sono qui da solo Piango Marco sei pratico due Sì Che paura Bellissimo questo topper Io pensavo di essere fatto così Perché mi ero sfrucciato le dita Anche io Sono in divisione due Bravissimo Ragazzi questa live Lì c'è solo a platino Lo dite adesso Scendiamo tutti i venti a bronzo Tutti Anche gli avversari Mi si raccomando Ma tutti Odio Se senti un trrr È il mio Dado Marco Ci vado per abitudine Ma cazzo Ma usa la testa Ce l'hai a separare le orecchie I coglione Mi rompere il cazzo Il mio gioco è funzionale Sì Haka a sprecare turbo Cosa? Haka a sprecare Maria E gliel'ho assistato Assistato Bravissimo a fare gli assist Dici guarda Maremma I flipside I flipside tactics Erano la squadra Di Cuxir Ai mondiali In cui vinse i mondiali No Sì sì li vinse Alice Benissimo Io Beh punti Marco Grazie Io vorrei far vedere che Alice è quella che ha più punti in squadra Sì No Non mi recuperate No Non voglio Non voglio Io Speravo di rifarlo Rimbalzare Rimbalzare No Mi permette di prendere in giro il mio accento Cortesemente Non è accento E non so per La fonetica Non è vero Tipo noi invece dire borsa Diciamo borsa Ah sì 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 Marco Vaffanculo pezzo di merda Coglione Bastardo Beh punti Dado Grazie Cosa Di cosa Alice ha più punti di noi Subito dopo Io sono a 18 E poi 92 160 Vabbè Un assist e un gol Non è che sono Per quale motivo Marco Cercello Per un altro Periferia Periferia addirittura Io Ho Un'anzia Un'anzia Che sta fuori Hai andato in mezzo Io Ah perché Pensavo ad avere turbo Invece l'ho preso dopo No Ho sbagliato Allora dicono Ah oh al posto di Ma come si permette Io la denuncio Ma tu guardavo Esatto Vedi Ci vuole così poco Cry for love Sto aggrattando Lo scroto Vai Anch'io Ah vedi Piripipacchio Piripacchio Piripacchio Piripipipipipipi Mia Non la chiamerò mai più Ragazzi La chiamola ha misso No Quello lì è un figlio di troia Bravissima Così di cattiveria Così di cattiveria Demolition derby Occhio Bravo Ci sono io È andato a FK Alice? Sì Cazzo Aspetta Ah si sta sposando lei È ferma Dicevo Nessuno ha guardato Il mio topper È in partita È un po' difficile Adesso che finisce Si può vedere Se vinciamo Se vinciamo Ronald Sì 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 Wow Vai Marco Farlocco E niente Vado io Scusa Marco Scusa Temisia Tranquillo Sì È mia mia amica Bravo E' una spinta Nar No Partita Tardi Ragazzi Voglio vedere il cazzo Di topper di Alice Quindi vediamo Vinciamo Sto cazzo di partita Vai Ciao Mel Ciao Mel Come va Bella raga Bella bella Una cosa per Però qua mi sto tornando Un botto male È il fatto che C'ho il controller Che ha un peso davanti Che è dato dal capo Che lo tira un po' Verso il basso Mi dà davvero tanto fastidio È così corto No no Proprio per il fatto Che è lungo C'ha del peso Quanto poteva essere Insomma un buco nero Esatto Massa infinita Una massa infinita Che dura una vita Vado io Pazzo buco nero Amala Arro Alice Scusami Ma che cazzo sta succedendo Ho picchiato fortissimo Alice Perché mi sta su le palle Sì ma io ho fatto una double Double Che è L'hai detto Come lo direbbe GLaDOS Sì Chi è GLaDOS È il Sì Il robot che parla in portal Portal No Abbiamo perso No si vince Lo dico io A parte il mio corpo Che mi ricorda Quanto fa schifo Oh Mel Ah beh Succede Mel Una donna Mel Siamo migliori amici Allora Ah no Il ciclo Sincronizzato Come le best friends Perché a te Lo sto finendo Proprio Il sangue Nel mio corpo Ah ok Marco il callo Ho parato Una palla In maniera Completamente Sculata E va bene Ragazzi Flipper qua E va bene E vota Per abbandonare Perché E siamo in tre Anche Isa Ehi ragazzi Devo dirvi una cosa Siamo in quattro Ragazzi Non volevo dire Ma sono incinta Marco sei incinta No Ho detto siamo in quattro Ho detto io che sono incinta Scusa Eh ma di solito Marco Quello che si dice Perché ho capito Da dove ho capito Ragazzi siamo in cinque Oh bella raga Marco di chi è il bambino Devo ancora capire Se ti dato il diaio Pesso di merda Di chi è stato Già spermatto Sono ancora loro Perché ovviamente Sono entrati insieme Hanno fatto a bot Esatto Ma perché sono ancora loro Ma dai Perché matchmaking fa schifo Questo Perché ci giocano due persone Mi metterò Allora no ragazzi Vi giuro che è il peso Del controller Ve lo giuro Ho visto la palla ferma Per tipo tre secondi netti Non avevo capito Ora lì ci capisce Versi che faccio Quando gioco Allo che Ma Luca Vai Luca Come scusa? Vai Luca Ho capito Vai Luca Romelu Marco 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 Ma Giuse Ti dico che era Il peso del controller Perché lui va con I sensori di movimento Capito Quindi No Io vi giuro Che nella mia testa Ero messo bene Perché il peso Me lo faceva sembrare Non so per quale motivo Scusa Alice Sì grazie Ma Alice è più brava di me No Basta vedere di quanto è migliorata Per farvi capire Che è più brava di me Che ha avuto una curva D'apprendimento Più alta della mia Marco Pezzo Sarebbe un problema Per una curva D'apprendimento Peggiore della nostra Sì infatti Cioè Marco dopo questa cosa Io vi auguro Buon proseguimento Di live Ma è un cosa Ci fossi Infatti sì Ma non hai ancora scritto E cazzo vuoi Ciao sì Ciao sì Se il cambio automatico No perché comunque Ho un certo onore Ma cosa adesso Ho pochi neuroni Ma è vero Mel Non ho mai detto il contrario E chi mi conosce Lo sa Marco Mettimi me in mezzo Alice che gol Ragazzi ho trattenuto Il respiro Non ero sicura Di prenderla Guarda come si è girata Tutta Alice guardate i miei punti Scusate Vabbè soprattutto Perché ho fatto un gol Guarda com'è felice Perché non ero mica sicura Guardate se faccio schifo Alla vita io Io spingo lui Ok Lui spinge Lei Perché io Lo so che sono Un coglione Solo Ma Alice Alice Cosa Perché solo Povero Ma perché stavo facendo La canzone Io lo so Che sono solo Io anche quando Sono solo E poi Sì E poi ti ho visto Deviare la palla Davanti alla porta E ho cominciato a ridere Perché Grazie Mel Mel dice Lettere a casa Ora piango Anch'io ora piango E comunque la canzone fa Io lo so Che non sono solo Anche quando sono solo Io lo so Che non sono solo E rido E piango Guarda i miei punti Oh cazzo Ci sono pari Alice E mi fondo Con il cielo Con il fan E c'è C'è un pezzo di fango Cazzo Io oggi Stavo per piangere Per il gattino Ti dato Non vorrei E ho pianto Perché ho preso Un nuovo gattino Ragazzi Mi ha già rotto il cazzo Perché tu sei un cazzo Di uomo No perché Non si ha zittato In un'ora e mezza Ma Kerekhi Eh Mi ha fatto esplodere Kerenki Kerekhi Mi ha fatto esplodere Ah Kerekhi Io so Bevo un tico C Kuroci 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 Alice Spammamelo Il gattino Cosa Il gattino Credo Alice Allora È piccolo E urla Cioè adesso Adesso non si sta sentendo Ma di solito Mentre stiamo Sul discorso Sente Sono distrutto Le corde vocali Ho sbagliato La vita mia E la vita tua Wow Questo è gol Mamma mia ragazzi Ma dove l'ho trovato Un portiere come me A me ragazzi Se l'ho trovato Un giocatore come me Che mi prende tutte le palle Come questa O questa Che tra l'altro Di nuovo Già lo sapevo Quando l'avrei presa Quando sono saltato Occhio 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 Bravi Ah ragazzi Mi frame Ragazzi A live come la vedete Scusa un attimo Eh non riesco Non so come pararla Sì me è la mia 5 Ah no è vero Nei 4 Va bene Ok grazie ragazzi Scusa Io sono senza turbo Gli hai fregati Va bene Benissimo E mi fondo Con il cielo E con il carso Ragazzi Ora si recupera Cioè si dice Dado me ne posso Rapire qualcuno Sono in carenza Dice Mel Chiedemi Quello che urla Dai No quello che urla È il mio Ok Marco Marco cosa Sono io No no Picchiato Dado Vedi Alice non vuole essere me Si incazza tantissimo Con qualcuno A scambio per me Poi ne sono tanto I miei meriti Adesso posso arrivare Anche a cento di turbo Non come prima Che lo fremo a 99 Credibile Lì ci sta la gun Si State occhio Mi sto capendo un cazzo Ok Ma anche ora In questa azione C'è stata una sega Cazzo signor L'avevo L'avevo parata Eh ti è passato da sopra Devi saltare No Si No Si Si Ti è rimbazzato Sì Ti è rimbazzato Ah Ho capito Io appena parlo Di altri gatti arriva il mio Bella la gelosis Dado Scusa Marco Mi dimentico Mia Bel pinch Eh però Vado a prendere sto cento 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 No Mamma mia Mamma mia Sono stato zittissimo Per tutto il volo Ero tutto emozionato Bravissimo Bravissimo Proprio quel di merda Marco Stai zitto Non mi rompe i coglioni È Alice che vola Io ho fatto la tenuta del respiro Alice che vola farà un pallone che io non avrei parato E io ero lì con l'ansia che mi cresceva nel corpo E Marco sta ferma Merda Dei fare prima l'altro salto Eh sì Lo so Ho cercato il turbo Ora l'ho preso Questa palla è mia Meno male Salute Grazie Eri te Sì Che dove fosse Alice No No Era la tonalità di Alice nei rutti Era la tonalità di Alice No Cazzo Eh sì io riconosco grazie alla tonalità dei rutti Ad Alice avete segnato volo che spreco Ma no Alice è la capopalestra di tipo uccello Eh sì A Forestopoli Marco Scusa Alice cosa stavi dicendo Che in realtà non mi hanno Cioè si mi hanno insegnato Però non è una cosa che ho imparato Cioè Quello che ho visto Sto provando Ma esattamente è così che si fa Cioè lì ti posso dire Salta Indirizza la macchina E vai Però se te che devi capire come funziona Eh uff Ok Mia Oh no Ok Scusa Marco C'ho paura Cuoci Merda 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 Non mi sono girato in tempo Uh yes Fumo un po' E dopo gioco Appes Appes Fatome ex Curioso Molto Oh no Ok buono Alice Io vado a prendere questa Mi sono spostato con tutto il corpo Per prenderla al meglio Intanto Alice Va a finire sul palo Io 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 E infatti vado sempre Sempre su Mia Cazzo Non ho più turbo Uh ok ora ce l'ho Sì Cazzi Mia Ma guardate che il rimpallo Avendo tutto preciso da loro Io Ah cazzo Ho calcolato malissimo Aia Ah cuoci Mi eri amici ormai Sì sì Vai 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 Marco Merda No Fuck Uh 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 Ok Buono Mia Oh c'ho che andate in mezzo Mettapino Meno male Ah scusa Non pensavo tornassi indietro Scusami Ok Tocca uscire Sì Mi prendo il turbo Mia Fannculo Mi ha anticipato Prendo il centro qua Narcolettico No C'è dato C'è dato Eh i miei riflessi Stupido io che non ho tolto la ballcam Oh Uh meno male Oh no M Holly AvINAUDIBLE Mi guarda Ho paura di pincerla troppo quindi Volevo termini alicia e nutriti perché pensai fosse avvisato qualcosa ah possiamo vedere il topper di alicia che è una trappola per topi sii col formaggio col cheddar sono divisione 3 io sono divisione anche io oro 3 divisione 3 ci sta quasi ah no è divisione 4 bisogna Alice tu sei la regina di questo gioco tu sei la regina di questo gioco dai pericolo ragazzi Alice è imparata a volare prima che ci riuscissi io cioè a livello di Marco ti devo ricordare le ore che ci ho messo io io ci ho messo 200 ore a imparare a volare cioè in realtà parliamo del fatto però che comunque quando abbiamo cominciato a giocare noi ancora non si sembra neanche dell'esistenza nel volo si era ancora semi nuova però comunque sono situazioni molto diverse cioè è che noi giochiamo al gioco quando effettivamente durante le varie tecniche ancora non erano state scoperte il ceiling il ceiling è nuovissimo Marco pensavo me lo lasciassi a un certo punto io in realtà sto cercando di mettermelo sopra la testa vai Marco vai Marco vai Marco suonate a sinistra mi ha rimbalzato male no stop no fanno culo tua madre merda Zeus cazzo mi ha un po' di arco bravo da non ho più turbo cosa fa ah ma pensavo Marco che sia da sinistra no no non ti ho visto mi sono fermato no la prende lui eri Alice ero sicurissimo fossi dato eri Alice oh no oh no eh palo e palo e palo questo no vaffanculo dato Evan sono portiere ma per niente io ho se provi a volare ti accorgi che Marco ceccetto è scarso in porta chi erano? oddio il zero assoluto? no ma va Luca di Risio ah Luca di Risio è vero porca piazza e svegliarsi la mattina a turu turu tutu con la voglia di star bene solo con te quindi hai deciso di farti donna Marco ah guardate l'ho scartato tutte e due Marco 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 ceccetto sei scarsa a rocchette Marco relativo no so canterà dentro di te Maria ho appena notato quanto potrebbe essere pure questa qua fuorviata come frase no Marco è già donna tieni in pancia tuo figlio non si sa ancora è stato confermato vaffanculo no no ancora no amici è stato confermato però una una live maledetta cosa proprio conferma sì sì c'è stata confermata la live maledetta o di due live maledetta o di due chissà come reagire al nostro fegato mi raccomando che probabilmente non saranno qui ma saranno su un altro canale su un altro sito su un altro sito cioè no non creiamo non creiamo l'esistenza non creiamo il sito creiamo un canale su un'altra mettaforma di streaming però creiamo il sito ah ok poi vi diremo i giorni anche se comunque come abbiamo anche detto si sarà una cosa naturale cioè voi tenete d'occhio se vedete che ci sa una live in un orario non consono è molto più abilisionale maledetta tra l'uno e il quattro no tre dicembre no uno sera o due sera di dicembre sì tra l'uno e il due dicembre raga tocca a segnare io ve lo dico eh sì e segnerò io no dimmi che c'è Alice non c'è Alice è fuori dimmi che c'è Marco non c'è Marco eh no non è ancora finita la live maledetta ah è vero che vergogna la live maledetta ma che sono le case di Fia ce le avete tutte possono essere aperte è vero ah Giuse l'ha vista tutta è vero poi non so di quali la live maledetta si deve ronde perché non mi ha fatto nessuno la live maledetta vado io e ragazzi va bene se io e data andiamo in live tranquillo e di fatti non l'abbiamo fatto ma non è neanche mai fatto una live in generale così che non siamo noi ai marrano bravo non li faremo mai anche perché adesso ci sta anche il terzo c'è il dungeon vai marco vai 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 non l'aveva presa non l'aveva mai presa non so cosa si è successo si Alice ti ho visto fare un collone eh ma l'ho girato la macchina male no Mel tu non hai visto nessuna live maledetta cazzo sei pure per parare no no Giuse ma che cazzo stai dicendo piccione della vita niente c'è talici no bellissimo squi squi non ti ho mai chiamato a squi no è stato stranissimo a volte chiamo anche marco cerchio in questo ho i primi non ci credo ma no ti chiamavo sempre chiamato schi all'inizio no lei mi ha chiamato squad squad al massimo che cazzo sbagliato che cazzo sbagliato si fa l'ultima una cassa scelta 10 sono scesa politie maro tra divisione si ha letto politie Mel inconfudevole morto nasce bene di una scuola di un centro furto di identità cosa allora ragazzi il termine che ha bannato il mobot era n sugar dead y inchin per furto di identità hai detto per furto di identità marco questi sono del canzano non te l'ha inviato perché l'aveva bloccato questi sono italiani oddio come si chiama quello grazie possiamo controllare e usarne degli altri ci dispiace poi non è che si chiama no oh no mi tocca mutarlo appena a tempo lo muto boh io non vedo cosa stanno dicendo eh neanche non lo capiamo però uo lì c'è stavi volando fortissimo però mi neanche rubato il col santo che non è so io c'ho una sete che non è indifferente ma dai ma dai no ragazzi c'hai pacchi rossi anch'io io no aia oddio i miei occhi c'è questi colori del cazzo sono dei colori del cazzo eh vabbè fammi anche laggare muta rimuta rimuta suzuka no no devo mutarlo cosa? è scritto fagiolino fagiolino c'è anche il comando fagiolino affari tuoi pom pom no che cazzo sta succedendo in questa partita? questo è gol orco sbagliato Marco tranquillo però io non mi è saltato il dito dall'analogico ma cosa sta accadendo alla mia vita? non lo so non si riesce a uscire narti om è morto non c'è non lo so c'è l'art scusa non so cosa ho detto narti om è morto tutto bene no everything's alright thinking about you thought you're out of sight every night when I'm turning in my tears find me please hurry come and rescue da dove cazzo è uscito fuori questo no I'm not a stranger among the people in here yet I have never felt so alone quindi Artion per favore Artion facci sapere I want to know I want to know vorrei sapere no Marco scusa non ha flippato in scatolati come ciao Artion ciao Artion me il chiede se l'iscia se l'ami certo ma perché ha chiesto da Adriano Celentano ah ok quindi bisogna aspettare la risposta del Adriano perché hai dei dubbi su cose ovvie spiegamelo Marco questo è fuori bravissimo ah pensavo tirasse su Zuka ma infatti anche ora è andato sulla copertura madonna questi qui non riesco niente a salire ma poi io sto scattando davvero tanto oh no ho fatto una roba io ho stato alicio come trampolino scusa ma e cosa vuoi a me cosa ho fatto io ehi ma spegnetemi un po' di più cristo santo ehi ma uccidetemi uccidetemi si era una richiesta mi chiede se mi più lei o più il suo gatto Mel ti faccio una proposta si chiama Poligamia è legale in molti paesi basta pensare a Pupo però non con gli animali e Luca che ha passato il weekend in galera dovrebbe fartelo capire scusa non volevo si dai prima che tornino bravi sono così grassa che valgo per due ragazzi ho 38 punti sono vergognoso ho fatto un cazzo Alice hai fatto invece no se no non stiamo pareggiando se non avessi fatto nulla no invece Marco dimmi ho sbagliato per Goku in ogni incontro si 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 volevo farmi esplodere uno scontro lo sa e non ci sono tregue è Leonardo si che si fa le seghe è vero adesso li faccio tiltare vai c'ha disabilitata ah Alice si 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 Dragon Ball GP no voglio pincerla con Alice non aprirò mai questa ve lo dico ok si ma ci certo che ci vado perché mi hai preso per no che non so come si para vai Alice no oddio ho sbagliato scialla scialla vai da dompa da non pre non pre non pre prego resistiamo un minuto ma si tant'amica mi stanno segnando wow vai Alice eh sono senza turbo va bene va bene no no ok va bene vai vai no mi atterrasse bene come rimbalzata scusa Mark è passata mia madre è mettere l'ottavia ha detto che sei una vergogna per i tuoi genitori ma guarda non c'è bisogno che lo dicesse to Mark lo sapevo già di mio era un apprezzamento per i tuoi ultimi oh ok allora va bene e comunque sono io corruttato il cazzo no ero io ero io ero io eppure fatto up però era così che cominciava Marco dimmi perché dici le cose non vere dov'è Raino quando giochiamo bene Raino guarda qua marco ma tanto anche se lo fanno comunque non possono vincere rimbalzo buffo come Edoardo si fa l'ultimo oppure si stacca no si stacca lei si stacca si stacca allora amici del calcio dei motori dei motori e della birra marco mi dico di base ad ascoltare il tuo route di cercare dei problemi di reflusso beh ho già fatto la dieta un mese per il reflusso giusto e ho perso 8 kg quindi ve la consiglio a tutti ho già fatto la dieta per un mese per il reflusso io ho perso 8 kg grazie mille Mel guarda come è efficiente brava Mel bravissima Mel è già più brava di me ho già uscito il best off del del corgi best della 12 ore e del corgi best il best off della 12 ore del comple corgi intanto Mel è più brava di me perché io probabilmente avrei scritto tipo cenerantola e il gappone cenerontola cenerantola ci vediamo domani dalle 22 alle 20 a domani ciao ciao ciao